Se d'amore si muore, siamo morti, noi. Siamo un romanzo d'appendice in atto, anzi, un romanzo nazional popolare, ma calibratamente camuffato da romanzetto rosa. Anzi, siamo un romanzo osè, un rosè. Anzi, una coppia di vegeti di vegetanti vecchietti, torchiati nel torpido torchio delle nozze d'argento. A un passo, o un pelo, appena, da un romanzo nero. Siamo un romanzo rosso, quasi. E noi facciamo, parliamoci chiaro, pena piena e pietà. Comunico le coordinate necessarie. Torno da Como. È il 26 settembre. Sono le 21:37. Ho chiesto il conto al ristorante. Prenderò il rapido delle 21:50. E ti ho capito. È tutto. Perché per te e per me non è possibile sopportarla più oltre, questa ambivalenza insolubile, nel vino della vita che viviamo. Questa vita, anzi, la vita, annacquata, inacquata. E se ti dico e se ti scrivo che non sono altro che un contemporaneo, a capirmi, a capirci se va bene, abbiamo in tutto e per tutto il 25% dei nostri eredi naturali allo stato attuale delle cose. Così, con tanti auguri, ti aggiungo, poi, che noi, se d'amore si vive, siamo vivi.